Noi siamo la Curva Aves, noi siamo la Curva Aves, noi siamo la Curva Aves, faccio un gol per la Aves, per la Aves faccio un gol. Noi siamo la Curva Aves, per la Aves, per la Aves, per la Aves, per la Aves. Noi siamo la Curva Aves, noi siamo la Curva Aves, per la Aves, per la Aves. Noi siamo la Curva Aves, per la Aves, per la Aves. Noi siamo la Curva Aves, per la Aves. Noi siamo la Curva Aves, per la Aves.